.com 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 ok basta .com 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 papà fermati .com eh cosa c'è? eh va beh che reagiamo a Shiva ma non è che adesso ti devi e mi piace quella canzone mi piace quel ritmo lì .com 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 sì sì .com mi piace adesso che è che dobbiamo dire oggi? allora oggi papà siamo vestiti di nuovo tutti di rosso siamo tutti di nuovo drippatissimi c'è un caldo addosso sto sudando come un caveman Ho visto che hai messo proprio come era nel videoclip l'altro Quello che dicevi che Voglio proprio assomigliare a Shiva Ok Però Shiva 2 la vendetta Ok Ma sembri tipo un faraone Sì serve per proteggere i colpi di sole che arrivano da dietro dai Comunque oggi ragazzi Ebbene sì siamo qui A una seconda reaction su Shiva Ma perché raga? Perché apparimo oggi a mezzanotte a luna Voi in realtà quando state guardando questo video È già uscito il nuovo album EP di Shiva papà Quindi stanotte non devo neanche andare a l'epoca No io rimango sveglio fino a luna guardate Raga lasciate like ora e commentate qua sotto con Vogliamo la reaction del nuovo video Insomma commentate con quello che volete Se volete la reaction su appunto il nuovo EP di Shiva Perché raga è il mio artista preferito come ben lo sapete Che stai facendo? Puoi fare in serio un attimo per favore E anche quello di Paparimo In conseguenza a me Anche se per ora conosce solo .com.com.com Niente però mi piace Oggi Babarimo siamo qua a reagire a non solo ragazzi una canzone Ma ben due Attenzione perché reagiremo alla canzone Soldi puliti di Shiva Soldi puliti? Sì E poi alla fine raga della reaction di soldi puliti Ho una piccola diciamo specialità Che vi voglio mettere in questo video Ho trovato ragazzi la prima canzone di Shiva Quando aveva 14 anni Con il videoclip ufficiale E andremo a reagire anche a quella ragazzi Quindi oggi è episodio super speciale Voglio un like già da ora E Paparimo io direi di partire con Shiva Soldi puliti Ok allora Paparimo cambiamo un attimo inquadratura Ok soldi puliti qua questo è il video Allora ti do la cuffietta stavolta è più facile da inserire Ok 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 ora la inserisco anche io Devo stare dentro con l'oreggio Mamma mia quanto siamo red così papà Questa è la season red Dai fai partire West Milan West West Milan Bubu Milano Prova a dire Bubu Milano Bubu Bubu Milano Bubu Allora ragazzi soldi puliti Shiva dai Soldi puliti ragazzi Dammi soldi che li pulisco Dammi un fazzoletto Che cominciamo a pulire i soldi Dove li hai tirati fuori i 10 aromani Dove ce li avevi? E ce li avevo in tasca Dammi il calco che li devo pulire Ragazzi soldi puliti Aspettate neanche questo Aspettate un attimo che Ti do una mano aspetta Aspettate un attimo Ah che schifo Ragazzi soldi belli puliti ragazzi Guardate qua Vabbè basta La nuova canzone Dovevamo troppo farla questa gag Bella ragazzi Belli freschi Dai per favore Tutti bagnati che schifo Andiamo avanti Sei pronto? I am ready No per favore l'inglese lascialo dove è che Vai Shiva Forever Bubu Bubu Milano Bubu Oh c'è uno zainetto Attenzione Sta prendendo lo zainetto Cos'è che tira fuori? Eh non lo so Vacca Eva oi Ma dov'è che c'è tutti sti soldi? Eh anche l'altra volta Una bella mazzettina Una mazzettina Aspetta non è Mi sa che non è finita Come hai vissuto tutto di rosso come noi Che bel Rolex Devo chiamare Ruzzo se me ne regala uno Oh sono tirato fuori un'altra di mazzetta intanto Figurati C'è un Rolex lì da Quanti soldi saranno secondo te tutti questi? Eh quelli lì c'è in tasca almeno 30.000 euro 30.000? Sì Secondo me sono di più Di più in mano così Non lo so Boh Sono tanti da 20 Soldi puliti Ok se le posiziona sulle cose Directed by Ivano Robustellini Ciao Ivano Lo conosco No Rieff seriamente Quindi ciao Ivano Se stai guardando questa reaction È un grande Fai video a Shiva Vale Ivano Grande Vedi mischiando il profitto coi soldi puliti La vista per Brabus a sete di litri La morte vicina sta a nove millimetri Vabbè il cagnolone Eh Ma che bello Un po' arrabbiato Eh arrabbiato Perché di tutti quei soldi lì Dove si arrabbia È una risolta È una ora che li riportano via Ok I cuori in metallo chiuso in una clerc Ho sempre provato Madonna Perché? Cosa c'entra? Non lo so L'apparizione c'è stata lì Come la Madonna è come Pacchi vedi è collegato Pacchi ti ricordi le madonnine che spaccavano? Ah sì quelle là Quando doveva fare Questa però non la rompe E' quella che faccia le caramelline Esatto Dai vai avanti Ti dico che ospite speciale c'è anche Pacchi in questo video Pacchi? Insieme a lui? Sì è quello che fa le caramelle Ah Facciamo che? Facciamo i buroni Mamma mia Riesci neanche a tenere in mano Guarda lì ma aspetta un attimo Questi qui il problema che è della macchina Che loro non riescono a stare seduti dentro nella macchina Vabbè che Shiva può farlo Perché è mio amico Ah ok lui può farlo I vigili di Milano può andare in giro Ah gli hai parlato con i vigili? Sì Solo Shiva può andare in giro Solo Shiva Ok E in che modo può andare in giro? L'ho attaccato sulla Come vuole lui Anche sopra sdraiato sul cofano E così ma anche con in mano le mazze così L'ho portato Che Shiva è numero uno Vai Andiamo avanti Fammi vedere cosa devi fare adesso Ah ma ti piace il tatuaggio che c'ha sul collo? Cos'è? Sceva Si è scritto tutto Shiva qua Io volevo farmi rimol Poi digno qua dietro Ma cos'è che c'è scritto sul muro? Non ci metti Giuro Aspetta tutta Ma Chi cazzo guardi il muro? Ha scritto il muro là Ma perché butta tutta quell'acqua per te? Non può berla con quel caldo che fa Ma non mi sa che non è acqua Cos'è che è? Eh? È un Alcol No non alcol Non si beve l'alcol È qualcosa di speciale Una pozione magica mi sa Mi sa non so Non penso sia acqua rosa Sembra benzina Non è che si beva Hai metto che mettono nel serbatoio alla beve lui adesso No dai Dai andiamo avanti Comunque li conosco tutti questi nel videoclip Cosa? No mi mi spavano No pipà mi fumava Ma secondo te è un bicchiere o sono quattro? No sono quattro Eh non vedi che sono quattro Stoccare i? Stoccare i milioni non cambia i miei frè? Bene adesso rimandala in due per Sì vabbè Cosa dice? Ma che lingua parla? Cosa ti ricordi? Allora dimmi una canzone che ti ricordi Una frase Qualcosa che ti ricordi di questi 46 secondi che abbiamo visto Non mi ricordo già niente Devo riscoltarlo un'altra volta Aspetta Andiamo avanti Cos'è un muovola dentro? No è sempre il solito liquido misterioso Ma è giallo adesso Eh adesso era rosa prima lo so Eh magari cambia colore Bello che fa box con le sue tonsille Bello che fa box con le sue tonsille Questo qua non l'ho mai visto Il mio cazzo Box con le sue tonsille Eh fine eh Dantalighieri questo Eh sì qui è poesia pura Ma spiegami secondo te perché dovrebbe fare box con le Cosa vuol dire? Dopo te lo spiego dopo No perché non sono capito Capito Cioè non ho presente la scena Cosa succede? Da un po' te la spiego io No adesso Non vuol dire che fa box con le sue tonsille Vabbè andiamo avanti su sta roba qua Non è che devo stare qua a spiegarla Merita un premio con borse da mille Cosa va? Hai notato che non c'è più la collana con l'orsetto Gliel'ho fregata io No mamma dai Che la posso mettere su nei prossimi video Ah non è che gliel'hai chiesto? No io con Shiva c'è un bel rapporto L'ho chiamato ieri sera Gli ho detto senti Shiva Mi dai l'orsetto Ok Lui normalmente 92 mila euro Ma te li ha spediti come te Le avete siete beccati? Sì l'ho incontrato in zona 3 Mi ha detto No lui non è di zona 3 È Milano Ovest È Milano Ovest Ah ci siamo incontrati lì Non mi ricordo Che dove eravamo Andiamo avanti E quindi ti ha dato la collana Ma perché non ce l'hai adesso? Adesso devo Perché fa caldo Adesso poi mi pesa il collo Se no non riusciva a fare Doberman ci ha attaccato Un cavallo Un cane scusa È un orso direttamente vivo È l'orso sì Ma sempre meglio morto Che tradire Gli errori di un padre Rendo la tua vita Molto più difficile Ci sono voluti Questo gli ha regalato Gli ha regalato i soldi A C'era anche lì a fare il video Insieme a lui Così mi dava un po' anche a me Continua a passare A fare il pieno Gli ha dato 60 euro Gli ha dato 60 È buono Lui c'è sempre un palato Là dietro Dove? Dietro là Che non si muove Alla porta Eh sta facendo da bodyguard Bodyguard Tu hai un bodyguard Io? Dovremmo prendercelo papà Eh tra un po' sì Bodyguard se volete scriverci in DM Contattateci Ma gli lasciati così i soldi proprio Non gli frega niente Tu sei un pesce che nuota nella vasca Allora Tu sei un pesce che nuota nella vasca Ma questa glock Spara anche sott'acqua Cos'è la glock? La glock ancora? È la pistola Ah Non mi ricordo La glock Spara anche sott'acqua Dobbiamo fare un video dove mi interrogui su tutti Ah pensavo dove sparavi Dove mi interrogui su tutti i termini Se li ho imparati Ok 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 Questa è per l'edit di TikTok Qualcuno ci faccia un TikTok di lui Tu che fai Wow L'hai visto? Non l'hai notata? Mi piace quando fa così Ha fatto così? Ok Non hai visto una cosa importantissima? Te la faccio rivedere Vediamo se la noti La macchina? No ma come è la macchina? Rifacciamola Non vedo niente Come non vedi? C'è una persona lì davanti Chi è? Che pippa Chi è? È Pachi È Pachi Che fai video con Shiva E se sono amici Allora mi inviteranno tutti e due Allora Io ho fatto video Ecco la cosa che fai sulle caramelle Ah sta già impastando sulle caramelle Guarda là dietro come guarda che è seduto Quale? La macchina Non è tanto lucido No dai Pachi Ecco Pachi Pachi per le faccio Entriamo alle feste ma senza l'inviti Mischiando il profitto coi soldi puliti Allora vai adesso papà Entriamo alle feste ma senza gli inviti Mischiando il profitto coi soldi puliti Vai Entriamo alle feste senza partiti No Entriamo alle feste senza Senza gli inviti Entriamo alle feste senza gli inviti Mischiando il profitto coi soldi puliti Mischiando il freddo con Il profitto coi soldi puliti Mischiando il profitto coi soldi puliti Ripetila Entriamo alla festa Senza Allora entriamo alla festa coi soldi puliti Entriamo alle feste ma senza gli inviti Entriamo alle feste senza gli inviti Mischiando Mischiando i soldi Entriamo alle feste ma senza gli inviti Mischiando il profitto con i soldi puliti Entriamo alle feste ma senza gli inviti Entriamo alle feste ma senza gli inviti Mischiando il profitto con i soldi Mischiando i soldi con i fratti puliti Vabbè andiamo avanti I fratti puliti No riprendi Andiamo avanti Non ce la faccio a dirlo Dai vai Andiamo avanti ragazzi Bene adesso rimanda la mia borsa si allarga Just date brilla pure la data 6.000 euro di giacca Solo di giacca Quanto costa la tua giacca? Stai sudando? La mia giacca costa 300 euro E' bellissima dai Vai avanti Mi è tirato un calcio ragazzi Eh si dai Anche la tua bmw parte col bottone Senza le chiavi che non servono più le chiavi Basta andare dentro e metti dentro il telecomandino Le tracche che parte Va bene Ancora l'altro se passa la montagna Non c'ha caldo Entra in macchina così Ha messo giù i soldi Non sa proprio dove metterli Hai visto cosa ha scritto? Diavolo pochi capiscono i molti milano West milano West milano Movo milano dai Proppi mi criticano e cosa fanno Quindi mo ti spiego le differenze Mo ti spiega le differenze Eh che differenze ci sono? C'è chi fa le cose e c'è chi le vede C'è chi fa le cose e c'è chi le vede C'è chi fa le cose e chi le vede C'è chi fa i meme Io sono quello che fa e non lo chiede Santana è per sempre Ma anche secondo te è Santana è per sempre? Santana è sempre per sempre per me Cos'è Santana? E che ne so chi è Santana boh sarà un suo amico no? No Santana è lui Cioè è il complesso di sciva Gli amici Vabbè adesso comunque dobbiamo vedere la sua canzone nuova Ma qua non hai più niente da dire Con il bambino qua l'hai visto? Eh? Dove? Ah si Non so Ma c'è in mano una mazzetta anche lui C'è in mano una mazzetta C'è 5 mila euro in mano Ok ok vabbè ragazzi qua Abbiamo già detto tutto su questa canzone Papà Rimo considerazioni? Ma allora è proprio una bella canzone Un bel ritmo Vabbè ma tu perché sei di parte? Siamo di parte Io sono un follower numero uno di sciva ragazzi Quindi non vedo l'ora che mi inviti al suo concerto ragazzi Perché voglio proprio andare sul palco insieme a lui Adesso papà Rimo Passiamo velocemente ragazzi Vi lascio questo spezzone che ho trovato La primissima canzone di sciva di quando aveva otto anni Allora secondo me non ne aveva otto qua Ne aveva quattordici Dicono alcuni anche Però qua c'è scritto nel titolo otto anni Guarda questo è lui a otto anni Ma dov'è che è? Una discarica Terremoto Sciva Guarda il video quanto è vecchissimo Le presenta adesso Guarda come adesso Che bel ragazzino C'è un viso pulitissimo Non c'è tutto sciva scritto qua sotto Figuti a quell'età mica poteva farsi già tutti i tatuaggi La sua mamma vedi cosa gli faceva Più Senti che voce? Era già capo clan Era già capo clan a quell'età lì Guarda adesso è diventato capo di tutte le zone Vai sciva Ma senti quanto no Io l'ho già sentita raga Non posso dirvi di no Valla sentire Sarà una reaction per te Beh ma è fortissimo Per la sua età Perché sta parlando a un tubo? E lui piaceva far così Fortissimo Ma ti rendi conto scrivere sta roba? Ce l'aveva già nel cuore Vabbè ma è stata dica Mi piaceva sempre andare in giro sulle macchine Già se ne va giù sul camioncino Non capisco sta scelta di parlare però davanti a un tubo Vabbè a otto anni comunque Magari l'eco dentro nel tubo Magari parlava qualcuno Non c'era come si chiama Il telefono No l'autotune lo faceva col tubo lui Se ci sei E sciva dici che era questo il motivo E spaccato Ma senti le rime qua Ma a quell'età Io giocavo col Gormiti a 12 anni Lui c'aveva già questo pallino qua Sciva o è Non è nato dal caso Vabbè Entra raga Ve l'ho fatto ascoltare un pezzettino Comunque poi la potete trovare intera su YouTube Ma raga Mi spiaceva dargli così poca visione Cioè non ha tante visual Secondo me in pochissimi l'avete vista sta canzone di Shiva E quindi raga andatevela a vedere completa Non sto qua a farci la reaction completa Però è assurdo Cioè pensare che è già quell'età Quando lo vedrà il video magari lo vede Shiva Gli fa venire in mente un po' di suoi ricordi Quando era un fanciullo Detto ciao ragazzi Io vi mando un saluto e un bacione Mi raccomando Consigliatemi qua sotto che altre reaction volete Sia di Shiva sia non Altri artisti Mi raccomando con Papà Rimo Bella raga Punto com punto com Punto com punto com Punto com Guarda non so le zone La vostra rimodigna è tutto Bella raga Ciao Ciao raga Ciao ciao